le cose che non esplodono vengono meno sbiadiscono come il sole sbiadisce dalla carne come la schiuma esala nella sabbia anche il fulmineo lampo dell'amore non ha un epilogo tonante muore invece con un suono di fiori che sbiadiscono come fa la carne sotto la pietra pomice sudante tutto concorre a dare questa forma finché restiamo soli col silenzio che circonda la testa di Beethoven grazie a tutti